Lezione 1. Cambiamenti e progresso. Anna, stavo leggendo di come gli Stati Uniti hanno cambiato le loro leggi nel corso degli anni, soprattutto per quanto riguarda l'immigrazione. Questo è un argomento importante. So che c'è stato un tempo in cui gli immigrati cinesi hanno dovuto affrontare molti trattamenti ingiusti. Sì, è stato piuttosto duro. Il governo degli Stati Uniti si rese conto che le sue leggi erano ingiuste, il che portò a cambiamenti significativi. È bello vedere come la storia può cambiare in base all'opinione pubblica e al sostegno. Quali modifiche hanno apportato? Uno dei cambiamenti più importanti è stata l'abrogazione del Chinese Exclusion Act, che vietava ai lavoratori cinesi di entrare nel paese. Deve essere stato un momento significativo per molte famiglie. È essenziale riconoscere queste ingiustizie. Assolutamente. È un promemoria di come la società può evolversi e migliorare. Dobbiamo imparare dal passato. Sì, comprendere la storia ci aiuta a riconoscere i modelli ed evitare di ripetere gli errori. Ed è importante celebrare il contributo di tutte le comunità di immigrati. Arricchiscono la nostra cultura. Decisamente. Gli immigrati cinesi hanno aggiunto tantissimo alla società americana, dal cibo all'arte. Adoro la cucina cinese. Dim sum e piatti saltati in padella sono alcuni dei miei preferiti. Lo stesso qui. E le feste tradizionali, come il Capodanno lunare, sono vibranti e piene di vita. Lo sono davvero. Mi piace vedere le sfilate e le celebrazioni culturali. È un ottimo modo per conoscere diverse tradizioni. Esattamente. Eventi come questi favoriscono la comprensione e l'apprezzamento tra le diverse comunità. A proposito di apprendimento, pensi che le scuole facciano abbastanza per insegnare la storia dell'immigrazione? Penso che ci sia margine di miglioramento. Lezioni di storia più inclusive aiuterebbero gli studenti a comprendere le complessità della nostra società. Sono d'accordo. È fondamentale che i giovani conoscano i contributi e le lotte di tutti i gruppi. L'educazione è fondamentale per promuovere l'empatia e il rispetto. Può plasmare in meglio le generazioni future. Decisamente. Quando comprendiamo le storie degli altri, possiamo costruire una comunità più inclusiva. E possiamo celebrare le nostre differenze riconoscendo la nostra comune umanità. Ben detto. È tutta una questione di progresso e di assicurarsi che tutti si sentano apprezzati. Lezione 2. Abitudini sane. Ciao Anna, come va? Ho notato che hai un aspetto davvero sano ultimamente. Grazie, Giovanni. Mi sono concentrato sul mio benessere mangiando meglio e facendo esercizio regolarmente. È fantastico. Che tipo di cambiamenti hai apportato alla tua dieta? Ho iniziato a incorporare più frutta e verdura nei miei pasti. Aumentano davvero i miei livelli di energia. È un'ottima idea. Ho sentito dire che frutta e verdura colorate contengono molte vitamine essenziali. Esattamente. Cerco di mangiare un arcobaleno di colori ogni giorno. Rende anche i miei pasti più appetitosi. Adoro questo approccio. Hai scoperto qualche nuova ricetta che ti piace? Sì, recentemente ho provato un'insalata di quinoa con pomodorini, cetrioli e salsa al limone. È stato delizioso. Sembra rinfrescante. La quinoa è un cereale davvero versatile. È ottimo per insalate e ciotole.
Sono d'accordo. Ed è ricco di proteine, che mi aiutano a mantenermi sazio più a lungo. A proposito di sazietà, come conciliare un'alimentazione sana con la voglia di spuntini? Ho degli spuntini salutari a portata di mano, come noci e yogurt. Soddisfano le mie voglie senza sensi di colpa. È intelligente. A volte ho difficoltà con gli spuntini a tarda notte. Qualche consiglio per evitarlo? Cerco di tenermi occupato la sera, sia leggendo che facendo un hobby. Mi aiuta a distogliere la mente dal cibo. È un'ottima strategia. Rimanere attivi può davvero distrarti da spuntini inutili. Decisamente. Inoltre, l'acqua potabile può aiutare. A volte confondiamo la sete con la fame. Così vero. Ho provato a bere più acqua durante il giorno. Fa una grande differenza. Lo fa davvero. Rimanere idratati è essenziale per la salute generale. Hai pensato di aggiungere esercizio fisico alla tua routine? Sì. Ho preso in considerazione l'idea di iscrivermi a una palestra locale o di frequentare un corso di danza. Ballare sembra uno spasso. È un modo divertente per rimanere attivi e incontrare nuove persone. Esattamente. Inoltre, è un buon allenamento senza avere la sensazione di fare esercizio. E tu? Hai un allenamento preferito? Mi piace lo yoga perché aiuta con flessibilità e rilassamento. È un buon equilibrio con le mie altre attività. Lo yoga è meraviglioso per la mente e il corpo. Dovrei provarci qualche volta. Lezione 3. Padroneggiare le presentazioni. E Anna, mi sto preparando per una grande presentazione al lavoro. Sembra eccitante. Qual è l'argomento? Riguarda il lancio del nostro nuovo prodotto. Ho già preparato numerose presentazioni, ma questa sembra diversa. Lo posso capire. Presentare un nuovo prodotto è fondamentale per il suo successo. Qual è la tua strategia? Ho intenzione di iniziare con un forte aggancio per attirare subito l'attenzione di tutti. Ottima idea. Un'apertura accattivante può dare il tono all'intera presentazione. Voglio anche includere elementi visivi per rendere i dati più digeribili. Le immagini sono essenziali. Possono aiutare il pubblico a comprendere rapidamente informazioni complesse. Esattamente. Utilizzo grafici e immagini per illustrare i nostri punti chiave. Hai praticato la consegna? Sì. L'ho ripetuto più volte, ma mi sento ancora un po' nervoso. È naturale. Anche gli oratori esperti si innervosiscono. Come lo gestisci? Faccio respiri profondi e ricordo a me stesso che va bene commettere errori. Questo è un approccio salutare. Gli errori possono succedere, ma ciò che conta è il modo in cui recuperi. Vero. Cerco anche di entrare in contatto con il pubblico stabilendo un contatto visivo. È molto efficace. Crea un senso di coinvolgimento e mostra fiducia. Lo spero. Voglio che si sentano coinvolti nella discussione. Puoi anche incoraggiare le domande durante o dopo la presentazione. È un'ottima idea. Può rendere la sessione più interattiva. Esattamente. Dimostra che apprezzi il loro contributo e sei aperto al dialogo.
Quale pensi sia la parte più impegnativa della presentazione? Per me significa gestire il tempo in modo efficace. Vuoi coprire tutto ma rimanere anche conciso? Sono completamente d'accordo. Trovare un equilibrio tra completezza e brevità è fondamentale. Lezione 4. La gioia del giardinaggio. E Anna, ho pensato a come rilassarmi dopo una settimana impegnativa. È un'ottima idea. Sì, è un ottimo modo per rilassarsi. Cosa fai di solito? Di solito guardo film o leggo, ma ho sentito dire che il giardinaggio può essere davvero terapeutico. Assolutamente. Il giardinaggio ti consente di entrare in contatto con la natura e può essere molto rilassante. Dovrei provare anch'io a fare giardinaggio. Cosa ti piace di più in questo? Adoro guardare le piante crescere. È gratificante vedere i risultati del tuo duro lavoro. Sembra soddisfacente. Hai un giardino in casa? Sì, ho un piccolo orto nel mio cortile. Coltivo pomodori, peperoni ed erbe aromatiche. Wow, è impressionante. Le verdure fresche devono avere un sapore straordinario. Lo fanno. C'è una grande differenza tra i prodotti acquistati in negozio e quelli fatti in casa. Posso immaginare. Qual è la pianta più semplice con cui iniziare un principiante? Consiglio di iniziare con erbe aromatiche come basilico o menta. Sono semplici da coltivare e molto utili in cucina. Ottimo consiglio. Adoro cucinare con erbe fresche. Quanto tempo ci vuole per la manutenzione del tuo giardino? Varia, ma passo circa un'ora a settimana. È divertente, quindi non sembra mai un compito ingrato. Sembra gestibile. Hai affrontato sfide durante il giardinaggio? Sì, i parassiti a volte possono essere un problema. Ho imparato a usare i rimedi naturali per tenerli lontani. È intelligente. È fantastico evitare i prodotti chimici, se possibile. Che altre piante consigliate? Se hai più spazio, valuta la possibilità di coltivare dei fiori. Attirano gli impollinatori come api e farfalle. Sembra bellissimo. Mi piacerebbe avere un giardino pieno di fiori colorati. Illumina davvero lo spazio. Inoltre, crea un ambiente tranquillo. Vedo come il giardinaggio sarebbe un ottimo antistress. Decisamente. È un modo meraviglioso per disconnettersi dalla tecnologia e godersi la vita all'aria aperta. Penso che inizierò in piccolo con qualche vaso sul mio balcone. Lezione 5. Avventure culinarie. E Anna, ho sentito che aprirà un nuovo ristorante in città questo fine settimana. Sembra eccitante. Che tipo di cucina servono? È una fusione di italiano e giapponese. Penso che lo chiamino Mitameshi. Wow, è unico. Non ho mai provato quella combinazione prima. Che piatti non vedete l'ora? Sono curioso della loro pizza al sushi. È un mix di ingredienti per il sushi su una base di pizza. Pizza sushi? Sembra intrigante. Adoro provare piatti creativi. Infatti, no. Hanno anche pasta ramen, che sembra una svolta interessante. Pasta al ramen? Ecco, è qualcosa che mi piacerebbe assaggiare. Combina due dei miei cibi preferiti.
Esattamente. Penso che sia fantastico quando gli chef sperimentano sapori e tecniche diverse. Lo è davvero. Può portare ad alcune esperienze culinarie straordinarie. Sei stato in altri ristoranti fusion? Sì, sono andato in un posto che serve cibo messicano-coreano. I loro tacos al kimchi erano fantastici. Sembra delizioso. Ho sentito parlare dei burritos coreani al barbecue. Sembra che siano anche popolari. È divertente vedere come culture diverse influenzano le rispettive cucine. Sono d'accordo. Il cibo è un modo meraviglioso per esplorare culture diverse senza viaggiare. Decisamente. Inoltre, condividere un pasto è un ottimo modo per legare con amici e familiari. Assolutamente. Vuoi provare insieme questo nuovo ristorante? Mi piacerebbe. Possiamo provare una varietà di piatti e condividerli. Sembra perfetto. Mi piace assaggiare sapori diversi e scoprire nuovi preferiti. Anche io. Dovremmo anche chiedere consigli al cameriere. Spesso conoscono i piatti migliori. Ottima idea. È sempre bello avere il punto di vista dell'interno. Non vedo davvero l'ora di vivere questa avventura culinaria con te. Lo stesso qui. Pianifichiamo di andare presto per battere la folla del fine settimana. Buon piano. Non vedo l'ora di vedere quali piatti creativi hanno in serbo per noi. Lezione 6. Storia della migrazione. E Anna, ho letto la storia della migrazione e ho trovato qualcosa di affascinante. Oh, veramente? Cosa hai scoperto? Ho saputo che la Gran Bretagna ha smesso di mandare i suoi prigionieri in Australia nel 1868, ma la migrazione è continuata per altri motivi. Interessante. Non conoscevo la cronologia. Cosa ha spinto la migrazione successivamente? Molte persone si trasferirono in Australia in cerca di migliori opportunità economiche e di terra. Ha senso. L'Australia offrì vaste terre per l'agricoltura e la possibilità di un nuovo inizio. Esattamente. È diventata una destinazione per coloro che cercano di sfuggire alla povertà in Gran Bretagna. Posso vedere come sarebbe interessante. Che dire dell'impatto culturale di questa migrazione? Ha plasmato in modo significativo la società australiana. La fusione di culture ha creato un'identità nazionale unica. Assolutamente. È affascinante il modo in cui la migrazione influenza la lingua, il cibo e le tradizioni. Sì. Ad esempio, molte usanze britanniche vengono celebrate ancora oggi in Australia. E hanno anche adottato tradizioni di culture indigene e immigrati da altri paesi. Giusto. L'Australia è nota per la sua società multiculturale, che arricchisce la sua cultura. Hai mai pensato a come la migrazione influisce sulle nostre vite oggi? Sì. Ci ricorda l'importanza della diversità e il contributo di culture diverse. Lo fa davvero. Le nostre comunità sono spesso un mix di background ed esperienze diverse. Esattamente. È essenziale apprezzare queste differenze e imparare gli uni dagli altri. Sono d'accordo. Promuove la comprensione e può portare a una società più armoniosa. Inoltre,
Esplorare varie cucine e tradizioni può essere un'esperienza deliziosa. Decisamente. Viaggiare o provare nuovi cibi può ampliare le nostre prospettive. Sono entusiasta di continuare a conoscere la migrazione e il suo impatto sulla storia. Lezione 7. Produzione della birra fatta in casa. E Anna, ho appena saputo del processo di produzione della birra fatta in casa e sembra affascinante. Veramente? Ho sentito che le birre fatte in casa possono essere davvero uniche. Cosa hai scoperto? Bene, il primo passo è scegliere gli ingredienti giusti, come malto, luppolo, lievito e acqua. Interessante. Non sapevo che quelli fossero i componenti principali. Come influiscono sul sapore? Ogni ingrediente contribuisce in modo diverso. Ad esempio, il luppolo aggiunge amarezza e aroma, mentre il malto dona dolcezza. Quindi si tratta di bilanciare questi sapori. Pensi che sia difficile da realizzare? All'inizio può essere un po' complicato, ma molte persone lo trovano divertente e gratificante. Sembra fantastico. Mi piacerebbe provarlo. Hai mai preparato la tua birra? Non ancora, ma ci ho pensato. Ci sono lezioni locali che insegnano il processo di produzione della birra. Sembra un'esperienza divertente. Imparare qualcosa di nuovo con gli amici lo renderebbe ancora migliore. Assolutamente. Inoltre, in seguito potrai goderti i frutti del tuo lavoro. Posso immaginare che condividere la birra fatta in casa durante una riunione sarebbe un successo. Decisamente. È un ottimo inizio di conversazione e le persone adorano provare qualcosa di fresco e unico. Che tipi di birra pensi che sarebbe divertente fare? Mi piacerebbe provare a fare una birra di frumento fruttata o una ricca birra scura. Hanno sapori così distinti. Sembrano deliziosi. Mi sono sempre piaciute le birre fruttate durante l'estate. Anche io. La leggerezza e il gusto rinfrescante sono perfetti per le giornate calde. Pensi che produrre la birra in casa sia più conveniente rispetto all'acquisto di birra artigianale? Può essere. Una volta investito nell'attrezzatura, il costo per lotto è generalmente inferiore a quello acquistato in negozio. Questo è un ottimo punto. Inoltre, puoi sperimentare gusti che non sono disponibili nei negozi. Esattamente. È tutta una questione di creatività e preferenze personali. Sono entusiasta di saperne di più sulla produzione della birra. Forse possiamo organizzare insieme una giornata di preparazione della birra. Sembra un'idea fantastica. Esaminerò le lezioni locali e possiamo iniziare. Lezione 8. Sorprese in albergo. Ciao Anna, sono appena tornata da un viaggio di fine settimana e devo parlarti dell'hotel in cui ho soggiornato. Oh, veramente? Com'è stato? È stato davvero sorprendente. Non mi aspettavo che fosse così lussuoso per il prezzo che ho pagato. Sembra fantastico. Cosa lo ha reso speciale? Nel momento in cui sono entrato, sono stato accolto da un personale cordiale e da una bellissima hall piena di piante. Sembra invitante. Hai avuto una buona vista dalla tua stanza? Sì. La mia camera si affacciava sulla spiaggia e il tramonto era mozzafiato. Ho scattato così tante foto. Posso immaginare. Una vista del tramonto può davvero migliorare l'intera esperienza. E i servizi?
Avevano una piscina fantastica e persino una spa. Non potevo credere quanto fosse incluso. Oh, hai avuto la possibilità di utilizzare la piscina o la spa? L'ho fatto. Ho trascorso qualche ora rilassandomi in piscina e ho anche prenotato un massaggio alla spa. Sembra così rilassante. È bello rilassarsi durante un viaggio. Quali altre attività hai svolto? Ho esplorato la zona locale, provato alcuni deliziosi frutti di mare e ho anche fatto un'escursione nelle vicinanze. Sembra la vacanza perfetta. Qual era il tuo piatto preferito? Avevo tacos di gamberetti alla griglia che erano assolutamente deliziosi. Erano freschi e saporiti. Yum! Adoro i tacos ai frutti di mare. Hai scoperto qualche ristorante locale? Sì, c'era un posticino incantevole proprio sulla spiaggia. L'atmosfera era accogliente e il cibo era eccellente. Adoro trovare gemme nascoste come questa. Rende il viaggio memorabile. Di sicuro. Ho anche incontrato alcune persone amichevoli che hanno condiviso consigli sulla zona. È fantastico. Interagire con la gente del posto può davvero arricchire la tua esperienza di viaggio. Assolutamente. È incredibile quanto puoi imparare dalle loro storie e dai loro consigli. Sono d'accordo. Sembra che tu abbia fatto un viaggio meraviglioso. Qualcosa ti ha sorpreso riguardo all'hotel? Sì. Hanno offerto la colazione gratuita ed era un buffet completo con così tante opzioni. Lezione 9. L'avventura attende. Ian, stavo pensando di organizzare un viaggio presto. Cosa ne pensi? Sembra un'ottima idea. Dove vuoi andare? Sto considerando una destinazione costiera dove potremmo fare snorkeling, fare escursioni e provare la cucina locale. Sembra fantastico. Lo snorkeling è un modo divertente per esplorare la vita marina. L'hai già fatto prima? Sì, ci sono andato una volta ed è stato incredibile. I colori dei pesci e dei coralli erano mozzafiato. Posso solo immaginare. Ho sempre desiderato provare lo snorkeling, ma non ne ho ancora avuto la possibilità. Dovresti assolutamente unirti a me. È un'avventura che non dimenticherai. Mi piacerebbe. Quali altre attività pensi che dovremmo includere nel viaggio? Oltre allo snorkeling, penso che dovremmo fare delle escursioni nel vicino parco nazionale. I sentieri dovrebbero avere viste mozzafiato. L'escursionismo sembra perfetto. È un ottimo modo per godersi la natura e fare esercizio. Hai in mente un percorso specifico? Ho sentito parlare di un sentiero che porta ad una cascata. Si tratta di un'escursione di 2 ore e lo scenario dovrebbe essere stupendo. Sembra meraviglioso. Una cascata rinfrescante dopo un'escursione sarebbe così gratificante. Esattamente. Inoltre, possiamo scattare molte foto lungo il percorso. Adoro scattare foto della natura. È bello catturare quei ricordi. E il cibo? Provare la cucina locale è un must. Sono entusiasta di assaggiare pesce fresco e piatti regionali. Sì, ho letto di alcuni fantastici ristoranti locali che servono piatti tradizionali. Dovremmo assolutamente controllarli. Sono particolarmente interessato a provare alcuni tacos di pesce. I tacos di pesce sembrano deliziosi.
Ho sentito che spesso sono realizzati con ingredienti freschi direttamente dall'oceano. E potremmo anche trovare alcuni frutti tropicali da provare, come mango e ananas. Yum! La frutta fresca è la migliore, soprattutto nella stagione calda. Hai un frutto preferito? Adoro i manghi. Sono così succosi e dolci. E tu? Sono un grande fan degli ananas. Mi ricordano le vacanze estive. Perfetto! Sembra che ci divertiremo moltissimo, pieni di attività divertenti e cibo delizioso. Lezione 10. Sicurezza domestica. E Anna, ultimamente ho pensato alla sicurezza domestica. Non potrei essere più d'accordo sul fatto che sia essenziale mantenere le nostre case al sicuro. Assolutamente. Ci sono tantissime cose che possiamo fare per migliorare la sicurezza. Quali misure prendi? Ho installato un sistema di allarme e mi avvisa se si verifica un'attività insolita. È un ottimo inizio. Ho sentito che anche le luci dei sensori di movimento sono efficaci. Possono scoraggiare gli intrusi. Sì, ho anche quelli. Si illuminano quando qualcuno si avvicina, il che rende più difficile per chiunque sgusciare in giro. Accorto. Ho anche letto che proteggere porte e finestre è fondamentale. Che tipo di serrature usi? Ho installato serrature con catenaccio su tutte le mie porte. Sono molto più sicuri delle serrature normali. È una scelta saggia. Utilizzo anche le serrature per finestre. È sorprendente quanto possa essere facile aprire una finestra non protetta. Decisamente. Mi assicuro anche che il mio garage sia sicuro. Lo tengo chiuso a chiave ed evito di lasciare gli attrezzi fuori. Buon punto. Gli strumenti possono essere utilizzati per entrare, quindi è meglio tenerli lontani dalla vista. Hai una telecamera di sicurezza? Sì, ho installato un paio di telecamere intorno alla proprietà. Mi danno tranquillità, soprattutto quando sono via. È una mossa intelligente. Molte fotocamere moderne ti consentono anche di controllare le riprese dal vivo sul tuo telefono. Esattamente. È rassicurante vedere che a casa va tutto bene quando sono fuori. Hai mai pensato ai programmi di sorveglianza del quartiere? Possono davvero migliorare la sicurezza della comunità. Io ho. È bello sapere che i vicini si prendono cura l'uno dell'altro. Sì, far parte di una comunità può fare una grande differenza nel sentirsi sicuri. Sono completamente d'accordo. Si tratta di essere proattivi piuttosto che reattivi. Esattamente. E condividere suggerimenti con i vicini può aiutare tutti a migliorare le proprie misure di sicurezza. È un'ottima idea. Più comunichiamo, più siamo tutti sicuri. Di sicuro. È importante rimanere informati anche sui potenziali rischi nella nostra zona. Decisamente. Non siamo mai abbastanza attenti quando si tratta delle nostre case e dei nostri cari. Lezione 11. Patrimonio familiare. E Anna, stavo leggendo come le famiglie hanno contribuito alla storia dell'America, ed è affascinante. Veramente? Cosa hai scoperto? Ho scoperto che molte famiglie hanno rivendicato piccole parti della storia americana per quasi 50 anni. Sembra intrigante. Come hanno fatto?
Spesso si stabilirono in determinate aree e diedero un contributo significativo alla cultura e all'economia locale. Ha senso. È sorprendente come le famiglie possano plasmare una comunità nel corso delle generazioni. Esattamente. Alcune famiglie sono state coinvolte nell'agricoltura, mentre altre hanno avviato attività che sono diventate un punto di riferimento locale. Adoro ascoltare quelle storie. E i contributi culturali? Molte famiglie hanno portato le loro tradizioni, cibi e celebrazioni, arricchendo la cultura locale. Sì, i festival che celebrano patrimoni diversi possono essere una parte davvero vivace di una comunità. Sono d'accordo. Recentemente ho partecipato a un festival che presentava varie cucine da tutto il mondo. Sembra delizioso. Qual era il tuo piatto preferito? Ho adorato i tamales. Erano ripieni di carne speziata e avvolti in pasta di mais. Yum, ho sempre desiderato provare a fare i tamales. Pensi che sia difficile? Può essere un po' impegnativo, ma vale sicuramente la pena imparare il processo. Magari potremmo provare a realizzarli insieme. Cucinare può essere un modo divertente per entrare in contatto con la nostra eredità. È un'ottima idea. Condividere ricette e storie mentre si cucina è un'esperienza meravigliosa. Sì, è come far rivivere un pezzo di storia nelle nostre cucine. Esattamente. E possiamo anche invitare i membri della famiglia a unirsi a noi. Potrebbe essere una divertente riunione di famiglia. Sembra perfetto. Sarebbe un ottimo modo per legare e imparare gli uni dagli altri. Inoltre, è un'opportunità per tramandare le tradizioni alle generazioni più giovani. Assolutamente. Insegnare loro la nostra eredità è molto importante per mantenere vive quelle tradizioni. Non vedo davvero l'ora di iniziare la nostra avventura culinaria e di esplorare insieme le storie della nostra famiglia. Lezione 12. Navigare nel cambiamento. E Anna, hai notato come i recenti cambiamenti politici stanno influenzando il nostro posto di lavoro? Sì, è difficile da ignorare. Molti colleghi sembrano incerti riguardo al proprio ruolo. Esattamente. La ricostruzione politica sta scuotendo parecchio la situazione. Penso che le persone siano preoccupate per la sicurezza del lavoro e per i progetti futuri. Giusto. Dobbiamo sostenerci a vicenda durante questa transizione. Sono d'accordo. È importante comunicare apertamente le nostre preoccupazioni. Forse potremmo tenere una riunione di squadra per discutere i sentimenti di tutti. Sembra un'ottima idea. Darebbe a tutti la possibilità di condividere. In più, ci aiuterebbe a capire come andare avanti insieme. Assolutamente. Possiamo anche tenere conto di eventuali mancanze di cerimonie durante questo periodo. Sì. È comprensibile che non tutti saranno di ottimo umore. E dovremmo concentrarci sulla collaborazione. Può rafforzare la nostra squadra. Decisamente. Forse potremmo organizzare attività di team building per sollevare il morale.